Preghiera della sera Ti prego con tutti quelli che stasera sono stanchi e scoraggiati. Mi lamento presso di te con tutti coloro che sono soli e perduti. Grido verso di te con tutti quelli che non hanno nessuno che li ascolti. Ti lodo con tutti quelli ai quali ti rivolgi. Ti ringrazio con tutti quelli di cui sei diventato il Padre, per mezzo di Gesù Cristo, tuo Figlio, nostro Signore. Amen. Grazie